Oh ma che ne sapete voi che fate tanto i fighi con le vostre Audi, BMW, Mercedes Ma beccatevi sta camminata ai 7 di mattina perché ho rotto la macchina Arca madonna Guardatevi l'autovelox che ancora sta a aspettare 420 euro di multa che non ho pagato Non molla autovelo, non molla dai